Viva la musica, quella bella. A 16 La Verità è venuto a salutarci. Enzo Paudice. Chi sei? All'anagrafe Vincenzo Paudice, non ho voluto mai cambiare nome, alias Vicenza Sicurezza. Descriviti in 3 parole. Divertente, simpatico e il terzo lo lascio dire al pubblico. Qual è il tuo sogno? Arrivare a Beverly Hills, quello è il mio sogno, perché qua a Napoli ne ho realizzati tanti, però c'è da dire che quello là più grande non lo voglio ancora realizzare, mi sono dato un limite. Se non questo, cosa avresti fatto nella vita? Il sogno di ogni bambino è diventare un calciatore e vestire la maglietta del Napoli. Collaborazione dei tuoi sogni. L'ho realizzata, quella di lavorare e condividere il palco con Alessandro Siani. Rapporto con i social. Ottimo direi, pure loro stavano buoni con me. Cos'è per te la musica? La musica è vita, ti fa vivere attraverso la loro melodia. Quanti di noi ci rispecchiamo in una canzone e la facciamo nostra? Viva la musica, quella bella. Progetto di cui sei più fiero. Aver costruito un personaggio sulla mia fisicità. Artista che rimetteresti in vita. Luke Perry. Cos'è Napoli per te? Vita, famiglia, tutto quello che mi circonda. Un errore che cancelleresti dal tuo percorso. Forse nessuno, perché anche gli errori mi hanno fatto diventare chi sono. Poi nell'errore c'è sempre qualcosa di buono. Qual è l'ultimo libro che hai letto? Quello là di Alessandro Siani, non mi ricordo il titolo, però ci vado a mettere sempre un po' d'occhio. Consiglio che daresti a te di 20 anni fa. Osa di più. Un consiglio ai giovani. Mettete il cervello. Per quello che si sente oggi, mettete il cervello. Rapporto con Dio. Con Dio lo porto dentro di me e cerco di non farvi collera. Se fossi il primo ministro, qual è la prima legge che attueresti? Dare l'ergastolo a chi maltratta gli animali, le donne e i bambini. Consiglia 3 brani da ascoltare. Gigi D'Alessio Non mollare mai, che mi rispecchia anche, la prendo come esempio. Sal Da Vinci per sempre sì, e ci ha dato un grande orgoglio, vincitore di Sanremo. Franco Ricciardi capisce a me. Un saluto agli amici di Se Dici la Verità. E sono tre compagni veri, e vi sto dicendo la verità. Ciao a tutti da Enzo Paudice.